Give me good wine, I'll get you good whiskey. Let's get a house in the country. Give me good weed, I'll get you good coffee. Let's get old by the evergreen tree. Let's get up, grab coffee cups and sit out on the porch. No traffic lights, the sunny skies chase a chill from the night before. We started this revival at the church of you and me. We left no room for the Holy Ghost and raised up a family tree. Give me good wine, I'll get you good whiskey. Let's get a house in the country. Buongiorno amici del canale, ci troviamo in Val Calzoi, Parco Nazionale delle Dolomiti Bellunesi, e oggi si va a Rifugio Boz. Partiamo seguendo il sentiero 805 in direzione del Passo Finestra. Too many days in the darkness without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Cavoli, oh, e tira forte qua all'inizio. Wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your heart, spend less time in your head. With every star, we are born again. Open your heart, spend less time in your head. A 20 minuti dalla partenza incontriamo questa malga. Qui c'è anche una fontanella dove potete prendervi dell'acqua, anche perché il dislivello che ci attende è piuttosto elevato. Proseguiamo. Quanto elevato? No, così a titolo informativo, mi fai sempre sorprese la mattina. Quanti sono il dislivello? Ma circa 1200 metri, 1300, adesso non lo so di preciso. Just like a seed in a garden, you will grow to be tall, staring out over miles of land without it, but wanting to build up walls. Lift me up in your branches, we can watch the sunrise. Just a couple of bruised up souls that believe that it was worth one more try. Amici del canale, dopo un'ora e mezza che, devo dire la verità, a me non è piaciuto per niente, perché un'ora e mezza nel bosco, ci troviamo a questo cartello che indica Col di Stiaga 1170. Adesso noi proseguiamo per il sentiero 805 verso il Passo Finestra ed ancora un'ora e 40. We are born again. Open your heart and spend less time in your head. With every star, we are born again. Open your heart, spend less time in your head. Dopo 2 ore e mezza si esce finalmente dal bosco. Abbiamo già fatto 1000 metri di dislivello. Il panorama non è il massimo perché c'è un po' di nebbia a valle. Comunque a monte non mi sembra male. Proseguiamo. I saw you under a tall pine tree, had your head up in the clouds reading
Agatha Christie with an ice cold drink sitting at your feet. You did not need me then, but I said, darling. Questo percorso è classificato per escursionisti, però io vedo una discreta esposizione, quindi non lo consiglierei a chi soffre di vertigini. Poi vedete voi. How'd you like to get dangerous? I think you and me could take a little time. We could sail the seas and get wilder. We could get a little wilder. Take some clothes, but leave our phones. It's better with someone than it is alone. Let's get wilder. We could get a little wilder than we are. Remember that time when you were home alone? I pretended to be someone that you did not know. You chased me around the yard with a spatula. When you found out it was me, I said, darling, how do you like to live dangerous? I think you and me could take a little time. We could sail the seas and get wilder. We could get a little wilder. Take some clothes, but leave our phones. It's better with someone than it is alone. Let's get wilder. We could get a little wilder than we are. Let's leave our phones and tell nobody. Let's go alone. Who cares if we're already mad? Abbiamo raggiunto il passo Finestra, 3 ore e un quarto dalla partenza. Qui incrociamo l'alta via numero 2, di là si va a Rifugio del Piaz. Noi abbiamo fatto un video un paio d'anni fa, lascio il link in descrizione qui sopra, e noi proseguiamo verso destra, verso il Rifugio Boz, sentiero 801. Che ho fame, va! È chiuso il rifugio. Purtroppo. The future is scary. So darling, how would you like to stay dangerous? Well, I think you and me could take a little time underneath the trees and get wilder. We could get wilder. Make some love and forget war. It's better with someone, whatever's in store. Let's get wilder. We could get a little wilder than we are. Abbiamo quasi raggiunto il rifugio Bruno Boz. Qui incrociamo il sentiero che viene su dalla Val Noana, che volendo si riesce ad arrivare qui con molto meno dislivello rispetto al percorso che abbiamo fatto noi. Bellissimo, siamo solo noi. Peccato che è chiuso, mi dispiace, Dome, devi mangiare il panino. Accontentati. Ci siamo, motivo se è chiuso, porco Dio. E ci siamo solo noi. Hanno chiuso per la stagione invernale, riapriranno il prossimo anno. Era aperto fino a 2 settimane fa, ma poi il meteo non ci ha consentito di venire. E quindi accontentiamoci, però guarda che panorama. I piedi del Sas de Mura, spettacolo. Ci hai messo 4 ore arrivare, dai, che è ora di mangiare qualcosa, anche se purtroppo solo un panino, dai. Un'occhiatina al bivacco invernale, guardate che carino, c'è un profumo di legno, è veramente pulito, quindi mi raccomando, se lo usate lasciatelo come lo avete trovato.
Lasciamo il rifugio Boz e ora proseguiamo per il passo Alvis, sentiero 811. Too many days in the darkness without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your Passo Alvis, 1880 metri, punto più alto della nostra escursione. Ora si scende verso la Malga Alvis, così completiamo il nostro giro ad anello. Il panorama qui sarebbe fantastico se non fosse per il meteo, c'è tanto vento, comunque è bello lo stesso, o no? Bellissimo. spend less time in your head. With every star, we are born again. Open your heart, spend less time in your head. Pausetta Malga Alvis, 1573 metri e ora si scende, sempre per l'811 in direzione Lago della Stua. Ancora lunga, ragazzi. Just like a seed in a garden, you will grow to be tall. Staring out over miles of land without it, but wanting to build up walls. Lift me up in your branches, we can watch the sunrise. Just a couple of bruised up souls that believe that it was worth one more try. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. Ed ecco il bellissimo Lago della Stua. Hai visto che meraviglia? Spettacolo, pelle d'oca. Every star, we are born again. Open your heart, spend less time in your head. Il nostro giro ad anello è quasi terminato, mancano 10 minuti a arrivare alla macchina. Vi salutiamo dal Lago della Stua. Abbiamo percorso circa 1500 metri di dislivello per 18-19 chilometri, percorso escursionistico, piacevole, impegnativo. Peccato che il rifugio Boz era chiuso. Sommo piacevole, 1500 metri di livello, più o meno, mi aveva detto 1200-1300 prima, ma ha mentito sapendo di mentire. Dai, con questo spettacoloso panorama del lago vi saluto tutti amici del canale e mi raccomando, se vi è piaciuto il video come sempre mettete un like, un pollice in su, e se volete vedere altri video come questi mi raccomando registratevi al canale, attivate la campanella in modo da rimanere aggiornati sui nostri prossimi video. In descrizione metterò sempre la traccia verificata del percorso di Wikiloc, scaricabile gratuitamente, e il parcheggio esatto. Vi salutiamo, ciao a tutti da Luciana. e io sempre io. Give me good wine, I'll get you good whiskey. Let's get a house in the country. Give me good weed, I'll get you good coffee. Let's get old by the evergreen tree. Let's get up, grab coffee cups and sit out on the porch. No traffic lights, the sunny skies chase a chill from the night before. We started this revival at the church of you and me.
no room for the Holy Ghost, raised up a family tree.